Regina. Il viaggio di Domenico Simi de Burgis. Luigina è venuta apposta, Luigina passa mai per questa partecipando, quindi allora il viaggio, reciproci pensieri, amori, nuvole e mancanza di tempo sul Mississippi annaffiano germogli di uomini buoni, universi palpeggiati da ali sull'oceano pederasta. E vorrei avere forza, carità profonda, espressa con nulla di nulla. In Sweden, treni e mucche, verdi parole e specchi, trapassa il malvagio. Sogno falchi d'argento, immobili rostri di Davide, Kerstin, di seta, senza età, fiumi di giovani castelli di Helsinki, Puttgarden e Hamburg, Mainz e Meinhof. Regine Bettina volano colombe gemelle, foglie rosse sul pergolo, incollati colori, appesi allo scirocco. Elisir di mondi senza vittime, morire per vivere senza ascensore. Cerco statici movimenti, fisso sul trono di pietra, la testa infilata nel disco di Saturno, trascorrevoli trasparenze, valido acconto senza sbarre. Pregare con semantiche lettere, per non rubare simpatie e indurre a fatiche col prodigio. Misero straccio diverrà un pigiama, non complessa reliquia di miracoloso poeta. Purificati in pozzanghere di velluto, sentire l'assoluto, riempirsi di vuoto, soffi di borghesi operai, incapaci di riunirsi per non annoiarsi, godere odori di vernacoli rugiadosi, mercati di frutta e verdura, respiri di alba, rinnovando concepimenti notturni, non antropofaghe unità fra asterismi e costellazioni. Educarsi alla stella polare, ove nascono parole per migliorare, rendere favorevoli i segni negativi. Ingrassa il cervello, invecchia un germe paziente, gioire e soffrire per la fine di un compito, punto neutro d'incontro. Non so se è lacrima, una goccia, non so cos'è il cuore di un cristiano. Non vale ripetersi nel mondo, mettere briglie a orizzonti, cucinare in sé asettica minestra senza sale, smarriti sapori e, fallendo senza scuse, raccogliersi danzando con altri pulviscoli in diafane stille. Graffiare il cielo con unghie scorticate, scherzando con rami per sapere, divenire una parte di tempo.